Derby combattuto a Lusetti tra Castiglione e San Lazzaro. Una doppietta di Bignotti stende il fanalino dell'ex Hermes Ghirardi. Ma i cittadini, reduci da una brutta sconfitta a Prevalle, non hanno demeritato, rischiando anche di passare in vantaggio. Ma andiamo con ordine. Primo squillo dei Mastini all'ottavo. Maccabiti ci prova da fuori area. Cofani respinge di pugno. Immediata la risposta del San Lazzaro, che al nono ci prova con Rasini di testa, blocca Piccinardi. Al tredicesimo si vede Barois, ma sul cross di Fantoni il fratello di Mario Balotelli sfiora soltanto. Due minuti dopo passa il Castiglione, al quindicesimo Maccabiti serve Bignotti, che con un colpo da biliardo insacca alle spalle di Cofani per l'1-0. La reazione del Sangla è immediata. Al ventesimo Lazzarin si libera bene al limite dell'area e conclude. Piccinardi c'è. Al ventiduesimo la squadra biancoceleste reclama un fallo in area di Caccavallo su Rasini, ma l'arbitro non fischia. Fischia invece al 34esimo, quando Gentili tocca di mano molto vicino alla riga di fondo. Dagli 11 metri si presenta Rasini, che segna l'1-1. Al 42esimo il San Lazzaro potrebbe anche passare in vantaggio, ma è il palo a fermare Ferraro. Ripresa al 51esimo, travolgente azione che coinvolge Maccabiti, Mangili e Bignotti. A tirare fuori è Big Mac. Al 57esimo il Sangla si fa vedere con Conigliaro, che spreca un'ottima occasione. Al 79esimo è Barois invece a sbagliare. Pescato al centro dell'area da Bignotti, Enoch scivola e non riesce a concludere. Poco più di 5 minuti dopo arriva il rocambolesco e definitivo 2-1. Il baby Roku serve Bignotti, che prima incoccia la traversa, poi trova, con un'altra deviazione, il gol della vittoria.